La grossa preoccupazione e il motivo per cui noi possiamo esprimerci anche contrariamente è la viabilità, il traffico. Altre motivazioni sono quelle che non abbiamo ancora ricevuto risposte a tutte le osservazioni presentate, che però sappiamo essere ancora in fase di studio a parte della Commissione VIA. Le perplessità dell'amministrazione comunale di Montecchio Precalcino sulla richiesta di ampliamento dell'area di proprietà di Silva SRL per consentire lo stoccaggio di rifiuti anche pericolosi nell'area, una zona delicata sotto il profilo idrogeologico su cui sarebbero già stati conferiti parte dei materiali di scavo delle gallerie della Pedemontana contaminati dai PFAS. La provincia ha chiesto un parere formale al comune, che ha deciso di riunire il Consiglio comunale in forma straordinaria. È stato convocato perché innanzitutto ci eravamo impegnati a passare in Consiglio Comunale per dare un atto di indirizzo al Sindaco su cosa rispondere in sede di conferenze di servizi. E quindi, visto che la conferenza di servizi è stata convocata per martedì prossimo, sì, alle 15 del pomeriggio, abbiamo fatto questo consiglio urgente appunto per dare l'atto di indirizzo a me e esprimere il voto in conferenza di servizi. A presenziare alla seduta molti cittadini comuni e i rappresentanti di varie associazioni ambientaliste. Se noi prendiamo in considerazione le tre matrici, l'area Vicenza hanno dichiarato proprio nel congresso di una settimana fa che è la seconda città più inquinata d'Europa. L'acqua è un'acqua preziosissima di ottima qualità, ma che va tutelata e a rischio. Alcuni pozzi sono già inquinati. Il suolo, se il suolo ha pure accolto le rocce impregnate di PFAS, ragazzi, non siamo messi molto bene.